L'ex sindaco di San Biagio Platani si difende in aula, parla degli appalti, dei suoi rapporti con Nugara e con un certo Antonio, nome che risuona nelle intercettazioni. 4 anni di reclusione per violenza sessuale e maltrattamenti a danno della moglie, questa è la sentenza per un 50enne di Porto Empedocle, ex consigliere comunale. 1.300.000 euro di finanziamento, si ritorna a lavorare dentro la cattedrale di Agrigento. Risorgerà uno dei telamoni del Tempio di Zeus. Presentato il calendario della polizia, orientamento per gli studenti del classico, incontro sulla banda ultralarga alla Camera di Commercio. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura ci occupiamo del processo Montagna. L'ex sindaco di San Biagio Platani, Santino Sabella, si difende in aula. I particolari nel servizio. L'ex primo cittadino di San Biagio Platani, finito in manette con l'accusa di concorso esterno in associazione mafiosa nell'ambito del Max Blitz Montagna, è stato protagonista assoluto dell'udienza che si è tenuta davanti i giudici della prima sezione penale del Tribunale di Agrigento, presieduta da Alfonso Malato, con allateri i giudici Giuseppe Zampino e Alessandro Quattrocchi. Contrariamente a quanto si potesse pensare, l'ex sindaco ha deciso di rispondere alle domande della sua stessa difesa, gli avvocati Gaziano e Mormino, e dell'accusa sostenuta in aula dal PM della DDA di Palermo, Alessia Sinatra. Sabella respinge l'accusa di aver pilotato appalti in favore di uomini di Cosa Nostra. Pur avendo, dice, la possibilità di assegnare direttamente le gare d'appalto quando le gare vanno deserte, di queste vicende si è sempre occupato l'Urega. Conferma di conoscere Giuseppe Nugara, che l'operazione Montagna svela essere il nuovo boss di San Biagio Platani, ma soltanto, dice, perché compagni di scuola fin dai tempi delle elementari, e aggiunge in ogni caso come poteva immaginare il ruolo di Nugara, se lo stesso risultava essere incensurato in possesso di porto d'armi, nonché fratello di un noto esponente politico del paese. Poi tenta di spiegare un'intercettazione già agli atti in cui parla proprio con Giuseppe Nugara, facendo riferimento a tale Antonio che per gli inquirenti è uno dei carabinieri della stazione di San Biagio Platani. In quell'intercettazione afferma: mi riferivo alle telecamere che dovevano essere installate per la diretta streaming in consiglio comunale su proposta del Movimento 5 Stelle. È preciso che l'Antonio di cui si parlava non è il carabiniere ma un mio avversario politico. La Cassazione ha confermato, rendendola definitiva, la sentenza di condanna emessa lo scorso 17 marzo dalla terza sezione della Corte d'Appello di Palermo, presieduta da Antonio Napoli, a 4 anni di reclusione inflitta per 2 ipotesi di violenza sessuale per maltrattamenti ai danni della moglie a carico di un uomo di 50 anni di Porto Empedocle, consigliere comunale, poi sospeso dal prefetto in ragione della legge Severino. Le violazioni sessuali si sarebbero verificate tra il gennaio e il marzo del 2014, fra l'aprile e il settembre dello stesso anno invece la donna sarebbe stata maltrattata con continue vessazioni psicologiche e aggressioni fisiche che non sarebbero terminate neanche dopo la separazione. Stamani alla Camera di Commercio di Agrigento è stato organizzato l'evento La banda ultralarga per l'economia digitale, focus sul territorio provinciale, occasione per fare il punto della situazione nel territorio agrigentino in tema di connettività a banda ultralarga in relazione al piano strategico nazionale, ponendo particolare attenzione all'importante ruolo del sistema camerale dei comuni nella diffusione della BUL. Il nostro direttore Arturo Cantella. Oggi un'interessante iniziativa sulla banda ultralarga, insomma la Camera di Commercio sembra al passo coi tempi per gli imprenditori, no? L'evento di oggi serve proprio anche a sottolineare l'impegno della Camera a favore di una sempre maggiore digitalizzazione delle imprese della provincia di Agrigento. Oggi infatti gli ordini professionali assieme ad alcuni esperti del settore faremo il punto della situazione sulla banda larga, la banda ultralarga in provincia di Agrigento. Potrebbe sembrare un paradosso perché tutte le classifiche ci danno sempre agli ultimi posti, eppure su questo versante la provincia di Agrigento non è certamente ultima. Lo dimostra il successo che ha avuto il progetto Crescere in Digitale, gestito da Union Camere, che vede la provincia di Agrigento al primo posto in Italia con 700 tirocini attivati e 400 imprese coinvolte. È sicuramente una strada sulla quale bisogna proseguire per portare le imprese agrigentine sul terreno della competizione nazionale e internazionale. Parliamo di questa interessante iniziativa qui che parla della BUL, banda ultralarga. Qual è la situazione e quali saranno le tematiche che andrete a dibattere?
Io sono qua come rappresentante appunto di Open Fiber per parlare dello sviluppo della banda ultralarga in Sicilia in particolare e ovviamente in particolare nel territorio agrigentino. Open Fiber sta portando avanti due tipi di finanziamenti, uno con fondi privati e uno con fondi pubblici, perché abbiamo vinto su scala nazionale i 3 bandi emessi dal Mise per portare la banda ultralarga nelle aree bianche, cioè le aree dove gli altri operatori non hanno fatto degli investimenti. In particolare, quindi oggi siamo qua alla Camera di Commercio di Agrigento, dove presenterò appunto tutti i dati relativi allo stato di avanzamento dei lavori. La Sicilia peraltro nel quadro nazionale è la regione che al momento ha una percentuale di copertura della banda ultralarga più alta in tutta Italia e quindi un ottimo risultato. Partiamo da questo risultato per vedere le prospettive attuali e future. Ad Agrigento abbiamo un investimento privato per 5 milioni e 7 e arriveremo a coprire circa 18.000 unità immobiliari. I lavori sono già in corso, c'è un'ottima intesa con l'amministrazione comunale, con i vari enti come la sovrintendenza con i quali collaboriamo, e poi abbiamo un investimento pubblico con un cantiere che partirà a brevissimo per circa 1.400.000 euro. Copriremo circa 4.000 unità immobiliari sparse nelle zone periferiche, che sono appunto le aree bianche, quelle dove gli altri operatori non hanno investito, quindi ancora più pregiate dal nostro punto di vista. Nel territorio di Agrigento abbiamo lavori su 24 comuni, poi durante la presentazione illustrerò lo stato, e quindi un'ottima presenza da parte di Open Fiber sia nel territorio siciliano che nel territorio in particolare agrigentino. Quanto è importante la banda larga, ultralarga? Ma per Open Fiber è proprio il leitmotiv, no? Noi siamo una società, 50% Cassa Depositi e Prestiti e 50% Enel, nata proprio per creare un'infrastruttura di banda ultralarga in maniera tale che da fornire, come noi siamo un operatore wholesale, quindi forniamo a parità di condizioni questa rete a tutti gli operatori di telecomunicazioni che faranno accordi con noi per fornirla poi ai vari cittadini. È una manifestazione molto importante, perché credo che la tecnologia possa fungere da traino per il nostro territorio e magari permetterci di colmare quel gap che oggi abbiamo rispetto ad altri poli sia nazionali che esteri. Nello specifico io mi occupo di assistere gli imprenditori con una serie di attività di digitalizzazione, e in questo caso oggi porterò 3 casi studio in cui internet, quindi la banda larga e quindi le infrastrutture tecnologiche, hanno aiutato imprenditori e imprese a ottimizzare i costi, ottenere ricavi e quant'altro. C'è tanta fame di digitalizzazione nella nostra città e in provincia? Io devo dire che dopo la mia esperienza fuori, perché sono rientrato da Agrigento da un paio d'anni, ho notato un'ottima, molti giovani che stanno cercando di fare tanto. Giovani e non solo giovani, nel senso ci sono imprenditori lungimiranti, io devo dire ho avuto a che fare con aziende, imprese, con imprenditori di tutte le età. Credo che ci sia fame di digitalizzazione. Forse c'è bisogno proprio di questo tipo di consulenza, e spesso si ci rivolge a istituti del nord, quando invece in città possiamo anche farcela, no? Direi di sì. Poi dico che qui in città e in Sicilia in generale c'è veramente tanta professionalità. Lo dico perché ho dei colleghi, dei collaboratori eccezionali. Oggi noi, soprattutto trentenni, quarantenni, abbiamo esperienze anche fatte fuori che ci permettono poi di portare qui delle conoscenze. Oltretutto devo dire le istituzioni come la Camera di Commercio aiutano, e credo sia importante creare queste sinergie anche qui da noi. Si torna a lavorare dentro la cattedrale di Agrigento via il restauro delle cappelle e delle opere interne. Il progetto è finanziato per oltre 1.300.000 euro. I particolari nel servizio. Si torna a lavorare all'interno della cattedrale di San Gerlando di Agrigento, che comunque rimarrà aperta. La Regione siciliana nei giorni scorsi ha approvato definitivamente il progetto per la realizzazione di opere di presidio, puntellamento, protezione e interventi conservativi di manutenzione e messa in sicurezza. Il progetto, finanziato da parte dell'assessorato regionale dei beni culturali e curato dall'ex soprintendente e dall'oggi presidente del Consiglio del Parco Bernardo Agrò, prevedeva interventi di protezione delle cappelle del Redentore, dei Marinis, del Santissimo, oltre che dell'abside nord e dell'abside maggiore, dove si trova il maestoso organo della Chiesa Madre.
Una parte delle opere saranno smontate per poter essere restaurate in una fase successiva, ma la parte portante della progettazione è dedicata appunto alla riduzione del rischio provocato da eventuali scossoni della struttura, che però ad oggi sembra in ottima salute. Dato che il sistema di catene collocate dall'Arcidiocesi, secondo il progetto del consulente Teotisca Panseca, sta ormai lavorando a pieno regime, senza sorprese. Intanto sono stati completati nuovi lavori che hanno riguardato l'area della navata nord, che è stata consolidata con micropali. Adesso l'Arcidiocesi è intenzionata a investire in futuro sul recupero della torre campanaria affinché questa sia pienamente fruibile ai visitatori. Tra le attività in programma per il 2020 una grande opera. Sarà visibile in posizione verticale uno dei telamoni del Tempio di Zeus, un elemento architettonico colossale che verrà ricostruito con reperti originali. Risorgerà così uno dei giganti antichi che sorreggeva la trabeazione del Tempio e che, come tutti sanno, era uno dei più grandi dell'antichità. Lello Casesa. Per celebrare nel migliore dei modi i 2600 anni di Akragas, uno dei telamoni che sorreggevano il maestoso tempio di Zeus sarà montato in piedi, posizione verticale nella splendida cornice della Valle dei Templi, visibile al mondo intero. Una grande opera architettonica tra passato e futuro, avanguardia culturale e turistica per la nostra città. L'opera verrà ricostruita con i reperti originali conservati dalla Soprintendenza ai Beni Culturali. Tornerà quindi nella sua antica bellezza con i reperti che erano stati rinvenuti dagli archeologi nell'area di scavo. La grandezza di questo gigante, che componeva soltanto una piccola parte dell'edificio sacro, potrà dare l'idea della magnificenza dell'architettura del tempo. Ogni gigante, infatti, alto 7,65 m, era il più grande dell'antichità in Sicilia e tra i più grandi dell'intera arte greca. Sarà sicuramente una grande occasione per celebrare il nuovo anno e dei 2600 anni dalla fondazione della città di Akragas. Previsto naturalmente un intervento finanziario da parte degli uffici del Parco Archeologico, diretto oggi da Roberto Scerratta, che in questo modo realizza ciò che da tempo era stato auspicato da studiosi appassionati e semplici cittadini. Agrigento celebra la grandezza dell'antica città con un'azione di recupero della propria memoria per far rivivere la nostra identità, che da tutti noi merita profondo amore e rispetto. Accordo importante per Porto Empedocle. La città marinara sarà pronta ad accogliere le grandi navi da crociera. Infatti il sindaco Ida Carmina ha firmato un importante protocollo. Nel dettaglio le navi da crociera MSC e Costa Crociera potranno fare rotta verso il porto marinaro. A margine dell'importantissimo incontro organizzato da Pasqualino Monti, presidente dell'autorità portuale di sistema della Sicilia occidentale, si è firmato il protocollo d'intesa che porterà le navi da crociera e tanto altro. Queste le parole del sindaco di Porto Empedocle, Ida Carmina. La città marinara fa un importante passo avanti in chiave turismo. Ecco, sotto Natale il governatore del distretto Lions ha fatto un'opera di carità, di bene, anche un desiderio del dottore Gramaglia, ha donato questo bell'acquario. Allora, tutto nasce per caso. Mi sono incontrato qualche mese fa insieme ad altri amici Lions, abbiamo incontrato per caso il dottore Gramaglia. E a quel punto lui mi disse, io chiesi a lui di entrare nei Lions e lui mi disse: più che entrare nei Lions ti chiederei una cosa. Dico: dimmi, cosa vorresti, cosa desideri? Dice: il nostro sogno sarebbe quello di portare un acquario in pediatria. E gli ho detto: perché non lo chiedi? Allora lui non ci credeva, gli ho detto: l'acquario tu l'avrai. Sostanzialmente, ecco, questo è un dono che ritengo è importante che sia stato fatto proprio in questo momento, che è il Natale, e non è che sia stato fatto in un qualsiasi reparto dell'ospedale di Agrigento, ma fatto proprio in pediatria, e ritengo che è l'esempio, il simbolo di quello che può essere soprattutto la gioia e il sorriso che dovremmo avere noi adulti nei confronti di bambini che dovrebbero comunque avere, al di là di una cosa, il diritto alla salute, e devo dire che questo è una cosa bella che noi facciamo nel tentativo di poter far sorridere anche questi ragazzi in momenti, diciamo così, di tristezza che chiaramente attraversano, ma attraverso anche questa presenza che noi facciamo col cuore, con grande generosità, con il coinvolgimento di tutti i Lions della Sicilia. Vogliamo dare un segno di solidarietà, che è il nostro servizio, che è il nostro modo di essere, e sicuramente laddove c'è un bisogno c'è sempre un Lions, e quindi sono convinto che insieme si può. Sì, effettivamente è un desiderio che covavo da diversi anni, che avevo apprezzato nei miei viaggi che facevo all'ospedale nel reparto di pediatria a San Raffaele per trovare mio figlio che studiava là. Vi devo dire che è un
un regalo che ho apprezzato e ho avuto la fortuna che è nato tutto per caso, da un incontro casuale con il governatore Collura. Ci siamo incontrati, gli ho chiesto, dico, avrei il desiderio di realizzare un acquario per i miei bambini del reparto di pediatria. Lui subito ha accettato la sfida, immediatamente si è organizzato ed oggi siamo qui ad inaugurarlo con la felicità sia del Lions sia della pediatria tutta, ma anche del direttore generale che è venuto di persona a venire a accettare questo bellissimo regalo. Il rapporto di collaborazione che viene instaurato tra l'ASP di Agrigento e i club service, in particolare il Lions, è evidentemente un momento di grande solidarietà, soprattutto quando questa solidarietà viene espressa nei confronti di una fascia debole che sono i bambini, e io sono felice di partecipare a questo incontro, a questa manifestazione di oggi, perché evidentemente è un segnale di un rapporto che spero continui anche per altre iniziative e che sia sempre più proficuo per il futuro. Adesso ci fermiamo per la prima pausa pubblicitaria, tra poco. Altra giornata di orientamento per gli studenti del classico di Agrigento. Grazie alla dirigente scolastica Anna Maria Sermenghi, gli alunni dell'Empedocle sono alle prese con un intenso ciclo di incontri volti ad indirizzarli nella scelta del percorso universitario da intraprendere. Il nostro direttore Arturo Cantelli. Siamo al quarto giorno dell'Open Week, un'iniziativa che sta riscuotendo tanto successo anche da parte dei ragazzi, con molto apprendimento e anche curiosità. Sì, siamo particolarmente soddisfatti di come questo percorso, che ha avuto inizio appunto lunedì 16, si stia sviluppando nell'arco di queste giornate, nelle quali i nostri studenti, che sono già tutti studenti prossimi al diploma, hanno avuto e continueranno fino appunto a venerdì ad avere l'opportunità di confrontarsi non solo con il mondo universitario, con i rappresentanti di molte università italiane che sono venute qui appunto a presentare i propri piani dell'offerta formativa relativi ad una molteplicità di facoltà che possono rientrare nelle scelte che questi ragazzi tra non molto andranno a compiere. Ma è stata anche una settimana fortemente arricchita dalla presenza anche degli ordini professionali. L'ordine dei farmacisti, l'ordine degli ingegneri, avremo l'ordine dei medici, oggi c'è il presidente della Camera Civile che porta anche il saluto dell'ordine, del presidente dell'ordine degli avvocati, ma abbiamo ancora oggi un istituto di alta formazione artistica che è l'Istituto Toscanini di Ribera, che peraltro si presenterà ai ragazzi ma li intratterrà anche con un concerto. Di conoscere intanto in senso ampio e quasi totale l'offerta formativa universitaria, ma soprattutto di fare un'attenta riflessione su quello che l'orientamento sotto un profilo formativo significhi in maniera proprio oltremodo come dire, profonda, quello di saper comprendere le proprie inclinazioni, le proprie potenzialità, sapere anche costruire per se stessi un progetto di vita nel quale ovviamente la scelta di una futura professione sarà il momento forse più importante e qualificante di un futuro che dovranno loro stessi costruire. E noi oggi eseguiremo un concerto dei studenti più promettenti ed eseguiremo brani tratti dai vari repertori, quindi classico, jazz e pop rock, perché l'istituto oltre ai normali corsi tra virgolette classici anche aperto il dipartimento jazz 4 anni fa che va a gonfie e l'anno scorso, quest'anno in verità, il dipartimento pop rock con le classi di canto pop rock, chitarra, basso e pianoforte pop rock. Comunque consiglio molto il conservatorio in generale, perché comunque tutti i corsi possono offrire una formazione completa anche per inserirsi nel mondo del lavoro.
quindi adesso andremo a fare un concerto che illustra tutti i vari corsi. Sono tanti? Ci sono i corsi classici, sono 28 corsi. La sua esperienza com'è al Toscanini? È andata bene? Sì, è un'esperienza positivissima, infatti con l'aiuto del mio maestro in un anno sono riuscita a migliorare le mie doti canore e anche performative. Al di là di tutto, un consiglio sempre valido, una legge universalmente valida è quella di seguire le proprie inclinazioni, quindi sempre mettere la propria inclinazione come prima cosa. Sicuramente l'alta formazione professionale e puntare su un percorso di studi che possa procurare anche un ambiente sereno di studio, di lavoro è una cosa molto importante. Oggi sicuramente si vedrà sia a livello tecnico, ciò che noi abbiamo studiato durante tutti questi anni, ognuno è nella propria parte, ma anche possiamo mettere in mostra tutta quella che è la nostra coesione, perché musica significa anche coesione, quindi una strada che darà a chi la sceglierà tantissime soddisfazioni. La Cattolica ha sempre dato molto interesse a questo liceo in quanto spesso ha prodotto molti studenti di questa università. L'iniziativa di quest'anno è assolutamente eccezionale nei suoi propositi, c'è una settimana di orientamento da offrire a tutti gli studenti e noi siamo contenti e onorati di essere qui, io personalmente in quanto ex studente e i miei colleghi molto felici di questa organizzazione assolutamente eccezionale e dell'ascolto che ci hanno offerto i ragazzi. Intanto io desidero portare il saluto dell'avvocatessa Giuseppe Piazza, che è presidente della Camera Civile Agrigento e come presidente onorario della Camera Civile mi ha delegato a fare questo intervento sul valore della professione. Il consiglio che io desidero dare è fare il lavoro che entusiasma, cioè il lavoro deve essere un hobby. Se il lavoro è un hobby, dunque se a questi ragazzi, e io illustrerò le difficoltà ma le grandi soddisfazioni, i grandi successi di fare l'avvocato, se per loro fare l'avvocato è un hobby, una passione, un divertimento, allora io consiglio di fare l'avvocato. L'Accademia Belle Arti Michelangelo di Agrigento propone la realizzazione di un complesso monumentale in bronzo in occasione della celebrazione dei 2600 anni della fondazione di Akragas, un'opera ispirata al governo del pensiero e della conoscenza contro quello della tirannia. Vediamo. L'Accademia Belle Arti Michelangelo lancia il programma Agrigento 2020, ecco una sintesi delle tante iniziative che avete da svolgere. Per Agrigento 2020 e dunque per la celebrazione dei 2600 anni dalla fondazione della città, l'Accademia di Belle Arti propone, oltre una serie di altri eventi minori che saranno a corollario di questa importante manifestazione, l'ipotesi progettuale per la realizzazione di una grande opera in bronzo alta quasi 3 metri del maestro Vincenzo Gennaro, che rappresenta lo scontro fra Empedocle e Falaride. C'è uno scontro che ha anche delle ragioni di contemporaneità, perché il rapporto fra la crudeltà della tirannia, rappresentata chiaramente da Falaride, e la gestione invece democratica del potere fondata sulla lungimiranza della scienza e sull'amore delle arti. Ecco, quindi lo scontro fra il colto Empedocle che tanto ha dato alla nostra città e che insieme a Pirandello possiamo considerare come il protagonista indiscusso della storia culturale di Agrigento, non soltanto noto per la storia e la filosofia ma anche per avere fondato in qualche modo la dialettica antica, e questa gestione invece tirannica del potere, quindi fondata anche sugli abusi, che chiaramente ha dei richiami anche alla nostra storia. Questa è un'opera straordinaria, l'Accademia di Belle Arti propone anche un'ipotesi di collocazione in piazza Pirro Marconi, ma chiaramente è un'ipotesi che potrà essere in ogni caso emendata e discussa. E la nostra bozza progettuale sarà inviata per essere sottoposta a giudizio e anche ad una realizzazione, perché chiaramente è un'opera che ha dei costi significativi, all'ente Parco Valle dei Templi,
e al Comune di Agrigento. Quindi ci auguriamo che possa rappresentare davvero un simbolo importante per la fondazione della città e rappresentare anche per gli anni successivi al 2020 in qualche modo un simbolo significativo della vittoria della democrazia rispetto all'oscurantismo della tirannica. Da cosa nasce questa idea di svolgere questa importantissima opera per la nostra città e lasciare una testimonianza per il futuro? Per Agrigento 2020 stanno facendo tanti progetti, secondo me piccoli progetti o progetti assurdi come per esempio l'innalzamento di un telamone, non so se con pezzi autentici o falsi come il telamone che c'è nella Valle dei Templi, o peggio ancora come il Tempio di Dioscuri, quello è un falso. Io ho detto sempre che andrebbe demolito se nella Valle dei Templi ci vanno delle cose autentiche. Comunque, siccome questo il Tempio di Dioscuri ha una creazione, sollevamento di diversi anni, di tanti anni, infatti noi le chiamiamo ad Agrigento le 3 colonne, perché poi fu messa un'altra colonna che non ha niente a che vedere con le colonne greche. Allora bisogna fare per questo Agrigento 2020 non le solite cose di amici o di amici di parenti e di come si fanno di solito ad Agrigento, ma qualche cosa che rimanga negli anni e nei secoli. L'idea dell'Accademia studiata da diverso tempo, già da qualche anno, è quella di creare un complesso monumentale in bronzo proprio in piazza Pirro Marconi. Pirro Marconi è la piazza della stazione ferroviaria che molti chiamano Guglielmo, ma è intitolata Pirro Marconi, archeologo, cosa che gli agrigentini di solito non sanno, e che dia una continuità di questo anniversario negli anni futuri e nei secoli futuri. Il bronzo chiaramente è un materiale incorruttibile negli anni, e se vogliamo veramente lasciare una traccia di questi 2600 anni da Agrigento dobbiamo fare o quello che l'Accademia propone o cose alla stessa altezza di quello che l'Accademia propone. Sta facendo discutere la decisione presa da un istituto scolastico della città di Agrigento. La preside di una scuola, su specifica decisione di alcuni genitori atei, ha deciso di annullare la messa di Natale. Sotto la lente di ingrandimento è finito l'istituto comprensivo Agrigento Centro, da una parte i genitori atei, dall'altra i credenti, ha spiegato Anna Gangarossa, dirigente dell'istituto comprensivo Agrigento Centro. Cercato di lottare, di andare avanti, di mediare, creando soluzioni alternative. Alla fine, nonostante tutto, la celebrazione della Santa Messa è stata comunque annullata. Pranzi natalizi per i detenuti preparati da famosi chef stellati. Siamo andati nella casa circondariale Pagliarelli di Palermo. C'è il servizio. L'altra cucina per un pranzo d'amore. L'iniziativa, promossa dal Rinnovamento dello Spirito Santo, ha visto chef d'eccezione preparare piatti stellati, serviti da personaggi del mondo dello spettacolo, della musica, della stampa, dello sport. A Palermo, all'istituto penitenziario Lorusso Pagliarelli, lo chef Criscione ha cucinato per circa 400 detenuti. Oggi abbiamo preparato un menù tipico palermitano, nostro molto siciliano, che questi ragazzi desiderano, tipo il panino con la milza, che qua dentro non si può avere, il panino con le panelle, la caponata siciliana, la focaccina con la ricotta, la buona pasta al forno, poi abbiamo preparato la salsiccia con le patate e per concludere quest'anno gli abbiamo fatto il cannolo siciliano, che è una cosa molto gradita da loro, invece di portare il classico panettone. Testimonial d'eccezione gli attori Sergio Vespertino e Maria Grazia Cucinotta. Guarda, è un qualcosa che trovo sempre particolarmente emozionante, perché ritrovarmi anche con delle persone che per un errore, per un castigo, per un qualcosa, insomma, ci possa essere davvero un avvicinamento da parte del prossimo, è un qualcosa davvero di bello. Ritrovare queste energie di condivisione ci fa anche capire il nostro spirito che dobbiamo percorrere durante il nostro quotidiano. Entri qui e ti rendi conto che non devi giudicare nessuno, che siamo tutti uguali e che a volte la vita non ci dà quelle opportunità che
che magari ti potrebbero cambiare la vita in un modo positivo. Qui si viene e si arriva per avere l'opportunità anche di poter decidere di cambiare vita, e così deve essere. Ma io auguro a tutti veramente buon Natale e soprattutto di vedere tutti fuori e tutti con un futuro migliore. Tra gli intervenuti alla sua prima visita istituzionale al penitenziario il presidente della regione Nello Musumeci, molto attenta alle problematiche del mondo penitenziario. Sì, sono contento di essere qui in questo luogo di pena, in questo luogo di meditazione, di riflessione, ma anche di rivincita e di riscatto, vicino agli utenti dell'istituto che scontano la loro pena e vicino alla polizia penitenziaria che con grande carica di umanità ma anche con grande senso di equilibrio svolge questo lavoro, spesso senza i clamori della stampa e senza eccessiva enfasi, ecco, nel dovere del silenzio. Presente alla giornata di festa e solidarietà il provveditore regionale dell'amministrazione penitenziaria siciliana Cinzia Calandrino. Sono momenti importanti che vengono fatti in molti istituti italiani e si crea proprio un ponte tra il nostro mondo e la società esterna e si allevia un po' quella che è la permanenza naturalmente in carcere, quindi è una maniera per far risentire a tutti i detenuti lo spirito del Natale, della solidarietà e della vicinanza della comunità esterna. A Messina, operazione antimafia predominio 14, gli arresti che hanno smantellato 2 pericolosi clan criminali ricostruiti da ex pentiti di mafia e dediti tra le altre azioni delittuose all'estorsione e al narcotraffico. Gli ex collaboratori di giustizia non hanno ripreso i contatti con la criminalità organizzata di provenienza, ma si muovevano in un'ottica di nuovo controllo in contrasto con i gruppi tradizionali. Ci sono le interviste. Sì, la tendenza delle organizzazioni criminali è questa, essere costantemente e nuovamente presenti sul territorio e quindi è chiaro che questi criminali rientrati sul territorio hanno tentato di reinserirsi in una dimensione criminale che è tipica appunto di queste strutture. E naturalmente le attività più favorite, spaccio di droga, estorsione, quelle che siamo classiche. Le attività di base per qualunque organizzazione mafiosa sono quelle che impongono lo stare sul territorio, dunque estorsione da un lato, gestione del traffico degli stupefacenti dall'altro lato. Un'attenzione immaginiamo che continua perché questo potrebbe essere l'inizio anche di un altro filone interessante in questo settore. Ma noi le investigazioni le facciamo costantemente, purtroppo ad esempio il problema serio del traffico di stupefacenti, del mercato degli stupefacenti a Messina è un problema assolutamente inquietante. C'è una forte domanda, c'è una forte capacità di risposta delle organizzazioni mafiose a soddisfare il mercato. Questo è un problema grossissimo, abbiamo colpito questa organizzazione, speriamo di averla disarticolata definitivamente, ma sappiamo bene che il fenomeno è molto più ampio. Lo spaccato che esce fuori è lo spaccato tipico delle modalità operative di questi gruppi che, non avendo in alcun modo, come è evidente, perso né le abitudini né esaurito il ruolo di collaboratore con lo Stato, di dover tornare sul territorio a imporre il proprio dominio malavitoso attraverso tutte le forme classiche che caratterizzano il modus operandi, compreso l'estorsione. L'estorsione è una forma di controllo del territorio vera e propria dal punto di vista criminale, quindi non può l'organizzazione sottrarsi a questa, non può, esercita attraverso principalmente situazioni estorsive questa nuova volontà di imporre il proprio dominio e tornare a fare quello che facevano prima. Adesso ci fermiamo per la seconda ed ultima pausa pubblicitaria, tra poco. Gli allevatori di Mistretta protestano armati di campanacci per la violazione di alcuni diritti. Ricordiamo che il comune è stato sciolto per mafia ed è amministrato da commissari prefettizi. Vediamo. Hanno sfilato lungo il corso principale della città di Mistretta, rompendo il surreale silenzio di una tranquilla mattina di dicembre con i suoni dei campanacci. Parliamo degli allevatori mastratini che si battono per il riconoscimento del diritto del demanio civico, un diritto storicamente riconosciuto, gravante su quasi tutto il territorio mistrettese, che garantisce, affermano, un godimento esclusivo ai Cives.
Siamo in piazza a protestare perché chiediamo semplicemente il riconoscimento assoluto del diritto di precedenza, nel senso, noi l'abbiamo detto anche al commissario prefettizio, il dottore Oddo, con cui siamo stati in riunione fino a poco fa, noi siamo per lo più d'accordo con il bando, abbiamo fatto un plauso anche al lavoro della commissione, tuttavia riteniamo che il territorio di Mistretta debba essere garantito rispetto a eventuali speculatori esterni che potrebbero venire qui a Mistretta per speculare appunto sui fondi rustici. Quindi quello che chiediamo è un diritto di precedenza per il cittadino di Mistretta con il corrispondente onere di versare eventualmente l'offerta maggiore nel caso in cui dovesse esserci un'offerta maggiore. Ad oggi il bando prevede un diritto di precedenza, diciamolo, tuttavia lo prevede in caso di parità di offerta. Ecco, io ripeto che non sono un matematico e non so fare il calcolo delle probabilità, però anche un solo centesimo in effetti può risultare svantaggioso per i mistrettesi. Oggi il paese di Mistretta è riuscito a prendere una piccola vittoria, ovvero siamo riusciti a radunare almeno circa 40 armentizi del paese per riuscire a protestare e portare le nostre campane in giro per le vie del corso principale del paese. Abbiamo ottenuto un primo contatto con il commissario Antonino Otto, che ha ritenuto opportuno poterci ricevere prima della manifestazione, appunto perché sarebbe andato a discutere a quanto pare con il prefetto su eventuali evoluzioni o prese in considerazione di quelle che siano le nostre richieste. Ricordiamo a chiunque stia seguendo il nostro movimento, il nostro pacifico urlo di dissenso, che purtroppo il bando che è stato emanato sul fitto dei fondi rustici non tutela completamente i mistrittesi. Presentato il calendario della Polizia di Stato, anche ad Agrigento la conferenza stampa. Vediamo. Sì, presentiamo il calendario della Polizia di Stato, i cui scatti per certificare e cristallizzare i momenti del nostro lavoro sono stati scattati da un fotografo tra i migliori del mondo, Paolo Pellegrin, che fa parte di una delle agenzie più prestigiose, con a seguito tantissimi premi anche di carattere internazionale. È importante il calendario che la Polizia di Stato ogni anno offre anche a chi vuole donare lo stesso calendario, i cui fondi andranno all'UNICEF, e quindi per salvare tanti bambini dalla povertà e dal degrado. Quindi chi vuole ordinarlo, abbiamo anche nel nostro sito l'indirizzo del conto corrente su cui fare i versamenti, che andranno ad aiutare l'UNICEF, che è un paese, che è una organizzazione mondiale che si occupa della tutela dell'infanzia, delle malformazioni, delle malnutrizioni che ci sono nel mondo. Per ogni mese dell'anno cambia la fotografia, cambia il tema? Sì, il tema cambia, è diverso, sono 12 scatti per i 12 mesi e ripercorre un po' quello che è il lavoro nostro nelle molteplici organizzazioni, nei molteplici servizi che svolgiamo quotidianamente sul territorio nazionale. Ritratti in bianco e nero? Ritratti in bianco e nero, ma ritratti molto belli, fatti proprio da professionisti, per cui ogni scatto ha alle spalle una vera e propria storia, una storia non solo dell'operatore, ma è una storia delle varie articolazioni con cui la Polizia di Stato si esprime nel territorio nazionale. Tantissimi auguri a tutti voi, e che come noi svolgete un faticoso lavoro quotidiano a garanzia di uno dei diritti fondamentali previsti dalla Costituzione, che è quello di non solo manifestare liberamente il proprio pensiero, ma di informare la collettività su tutte quelle che sono le articolazioni della vita quotidiana, della vita sociale, delle cronache nere e anche dei momenti salienti di difficoltà da parte delle fasce più deboli sul territorio cittadino e periferico. Il calendario dell'aeronautica militare omaggia anche la Sicilia. C'è il servizio. L'aeronautica militare rende omaggio alla Sicilia all'interno del proprio calendario 2020, con alcuni scatti che sottolineano il fascino per la forza armata e per le bellezze dell'isola, uno dei luoghi in cui la natura, i paesaggi unici e i beni culturali si fondono in maniera armonica da millenni. Lo scatto dedicato al mese di dicembre immortala il velivolo P-72A del 41esimo stormo di Sigonella, avente sullo sfondo la maestosa Etna a montagna, o Mungibello come lo chiamano i locali.
Dalla dimensione vulcanica più alta d'Europa si passa a quella di altri tempi, allo scatto della bellezza greca del Tempio di Segesta, sorvolato dai potenti Eurofighter F2000 del 37° stormo di Trapani. E ancora dall'alto l'avamposto sud dell'aeronautica militare, il radar di Lampedusa, con le sue coste alte e frastagliate che nel blu del mare si alternano a sabbiosi angoli di paradiso, come del resto tutte le coste delimitanti l'intera Trinacria e le sue isole minori. Il calendario 2020 della M è un viaggio attraverso le bellezze naturali, i monumenti e le città del paese, fotografate dalla truppa azzurra delle forze armate da una prospettiva privilegiata, insieme ai velivoli militari che ogni giorno sono in volo per garantire la sicurezza dei cieli italiani e assicurare svariati servizi alla collettività, dai trasporti sanitari di urgenza alla ricerca e al soccorso, all'intervento in caso di calamità, al pattugliamento marittimo e alla difesa aerea. Un modo per sottolineare il legame speciale tra il territorio e i vari reparti dell'aeronautica che con il proprio patrimonio di valori e competenze costituiscono una presenza viva e attiva lungo tutta la penisola, come riferito dal capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica, generale di squadra aerea Alberto Rosso, una risorsa strategica e capillare che opera per la gente e con la gente e sulla quale ogni comunità sa di poter contare in ogni circostanza. Il calendario è stato presentato lo scorso 10 dicembre durante la serata denominata Volando con le Stelle, nello stesso giorno delle celebrazioni della Madonna di Loreto e dell'avvio di tutte le iniziative connesse al Giubileo lauretano, in occasione del centenario della Beata Vergine Lauretana, quale patrona degli aeronauti. Parte del ricavato delle vendite del calendario andrà a supportare il progetto benefico Un dono dal cielo in sostegno di ospedali pediatrici. La Sicilia, per la sua posizione al centro del Mediterraneo, è sempre stato un avamposto naturale molto ambito, la cui rilevanza sopravvive alla geopolitica che continua a cambiare. Un importante ruolo strategico che si rispecchia anche nella decisa presenza dell'aeronautica militare sull'isola anche in passato. Oggi sono due le principali circoscrizioni in Sicilia, quella orientale dell'aeroporto di Sigonella e quella occidentale a Trapani. Nella giurisdizione dell'aeroporto di Sigonella ricadono 6 province siciliane ed è direttamente responsabile della fornitura dei servizi del controllo traffico aereo agli aeroporti civili di Catania, Fontana Rossa e Comiso. L'aeroporto di Trapani abbraccia altre 3 province siciliane, Palermo, Trapani e Agrigento, ospita il 37° stormo e l'82° centro Combat SAR. All'interno delle citate circoscrizioni 3 squadriglie radar, 3 distaccamenti aeronautici e 6 teleposti meteorologici. Tutte queste piccole e grandi realtà siciliane, unitamente a quelle delle altre regioni italiane, formano una squadra coesa. L'aeronautica militare, che opera 24 ore su 24 per la sicurezza del paese e dei cittadini, garantisce il controllo dello spazio aereo, proteggendo gli interessi nazionali anche all'estero. Volley femminile, la vice capolista del campionato di Serie B1 SEAP Dallicardillo Aragona è pronta alla sfida di domani sabato 21 dicembre al Palasport Pippo Nicosia di Agrigento alle ore 16:30. Promette grande spettacolo e tanto agonismo anche per l'alta posta in palio. Le pugliesi hanno 7 punti di vantaggio dalle biancazzurre, che però hanno già osservato il turno di riposo nel girone di andata. La formazione del presidente Nino Di Giacomo, che ha preparato la partita al massimo delle proprie potenzialità, sarà al gran completo. Coach Luca Secchi ha parlato alla vigilia della partita e nel presentare il big match ha sottolineato le potenzialità dell'avversario e spiegato cosa serve per provare a portare a casa la vittoria. Sentiamolo. Coach Luca Secchi, sabato la sfida contro la capolista Cerignola, una gara importantissima per entrambe le formazioni, come la state preparando? Gara importante, sicuro, spero bella, al di là dell'importanza, spero una bella gara perché si affrontano comunque in questo momento le prime 2 della classe, perciò spero che sia un bello spettacolo per chi verrà a vedere la partita, spero che sia anche un divertimento giocarla. Detto questo, la prepariamo insomma un po' come tutte le settimane, cercando magari quel pizzico di attenzione e di cattiveria agonistica in più che magari ci sono venute a mancare in alcune fasi salienti della gara contro Santa Teresa, e lì che sono volti in questo momento volte tutte le nostre attenzioni. Cerignola che avversario è? Quali sono i punti di forza della formazione pugliese?
Beh, intanto l'allestimento di un organico importante con un'idea di gioco importante, nel senso che gli elementi che sono stati presi dalla società sono tutti giocatori adatti a completare un puzzle ben preciso, e perciò in questo secondo me hanno lavorato molto bene. La loro idea di gioco sta venendo fuori, è una squadra che gioca una palla molto rapida, ha un palleggiatore e degli attaccanti per potersi permettere di sviluppare quel sistema di gioco lì. Ovviamente anche loro, come tutte le formazioni di questo campionato, con le loro pecche, però finora sono stati veramente molto bravi. Come si batte il Cerignola? La ricetta non ce l'ho di preciso, nel senso che noi abbiamo bisogno di esprimere intanto un buon livello di pallavolo, contorniato dagli elementi che ti dicevo prima, quindi quel po' di attenzione e di cattiveria agonistica che ci è venuta a mancare in alcuni momenti delle gare passate, e dopodiché è chiaro che abbiamo i valori tecnici per poter giocare una partita contro di loro, e come sempre insomma sarà il campo a decretare il vincitore e a vedere chi sarà riuscito a mettere in piedi una pallavolo migliore dell'altro. Ecco, il campo, il fattore campo può essere un'arma in più per la tua SEAP dalle Cardillo Aragona? L'apporto del pubblico può darvi quella carica giusta per battere la capolista? Beh, lo spero. Qui quando il pubblico ha risposto presente, insomma, il campo è sempre stato molto, molto caldo e anche d'aiuto per la squadra che scende in campo. Speriamo si confermi un gran numero di persone che venga a vedere la partita, perché comunque c'è bisogno di sostegno, ma al di là del sostegno che possiamo avere noi, credo che sia una gara, spero che sia una gara divertente da vedere, quindi merita la presenza qui al Pala Nicosia sabato. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.